mamma no mi vuoi bene mamma mi vuoi bene perché sei tornata da me perché sei tornata da me e poi perché da sotto ti prendi da sopra si perché si vede e perché così sempre con il naso grossissimo che non hai mamma cos'è che volevi dirmi sei grosso e muscoloso troppo muscoloso troppo